La partita della settimana è stata offerta da Pagin Prefabbricati SPA. Amici sportivi in ascolto, buon pomeriggio. Le immagini vi giungono dal comunale di Curtarolo, dove sta per iniziare l'incontro di calcio fra Curtarolese 97 e Polisportiva Olimpia. Gara valida per il campionato FIGC di seconda categoria Girone M, seconda di ritorno in questa domenica 22 gennaio 2012. La classifica vede l'Olimpia a +2 rispetto alla squadra di casa. Cielo sereno, temperatura intorno ai 7 gradi, terreno di gioco in buone condizioni. Dirige l'incontro il signor Borghetto della sezione di Treviso. Le formazioni: Curtarolese 97 in completo nero, Gentilin 90 Donà, Carraro, Olia, Santa Croce, Meneguzzo, Bisortole, El Jihad, Cosmi De Poli. A disposizione di mister Andrea Ton, Turato, Zaramella, Ragazzo, Sosselin, Rosellini, Tescaro, Grigio. Polisportiva Olimpia in bianco-verde: Bacchin, Cauzzo, Bassega, Volpato, Dindo, Golin, Pasinato Riccardo, Lago, Ambruoso, Baggio, Haruna. A disposizione di mister Franco Baggio, Sgarbossa, Pasinato Alberto, Cavallarin e Mendicino. Alla prima azione, dopo appena 21 secondi, i locali sfruttano l'imperfezione di Bassega, al volo Cosmi ne approfitta e porta in vantaggio la Curtarolese. Ottavo di gioco, Cosmi sulla fascia di destra, controlla, resiste al fallo, dribbla e sinistro micidiale, raddoppio e secondo sigillo personale. Curtarolese 2, Olimpia 0. Dai 25 metri il tentativo di Meneguzzo su punizione, ci mette i pugni Bacchin. Solo al 24esimo si fa vedere in avanti l'Olimpia. Da azione d'angolo, Ambruoso per Bassega in mezza rovesciata, ma Gentilin c'è. Gli ospiti ci provano dalla lunga distanza con Ambruoso. Gentilin non si fa sorprendere, poi Borghetto fischia l'offside di Haruna. Alla mezz'ora ottima trama dei tuttoneri, sull'assist di Cosmi in fuorigioco si trova stavolta Santa Croce. Minuto 40, Gentilin calcia male, ne approfitta Haruna che trova ancora il portiere sulla sua strada. Per l'arbitro è fallo da rigore e cartellino giallo. Dal dischetto lo stesso Haruna accorcia le distanze, sua 16ª marcatura stagionale. Olimpia 1, Curtarolese 2. Ottimo Ambruoso da fuori area, a portiere battuto scheggia la parte superiore della traversa. Il primo tempo è messo in archivio col risultato di 2-1 per la Curtarolese 97. Con le immagini montate da Daniele Arena passiamo alla ripresa. Al quinto gli ospiti rimangono in 10, cartellino rosso per Volpato. Dai 40 metri Dindo da fermo, quasi beffa Gentilin che in extremis si salva in angolo. Dopo azione prolungata di Haruna, palla buona per Lago, ma la mira non è delle migliori. Sfrutta gli spazi la Curtarolese, Donà per De Poli, in velocità va sul fondo e serve al centro per la corrente El Jihad che fa quel che deve, depositare in gol. Al 19esimo Curtarolese 3, Olimpia 1. Ottime geometrie dal centrocampo in avanti. Palla buona per il giovane De Poli che fa tutto bene anche il tunnel. Poi viene fermato forse fallosamente, ma si continua. Anche la Curtarolese rimane in 10. È Donà a raggiungere gli spogliatoi anzitempo a 20 minuti dal termine per proteste. Ultimo brivido all'87esimo. Haruna su calcio di punizione sfiora il 7. Dopo 4 minuti di recupero finisce la gara, Curtarolese 3, Olimpia 1. Pagin Prefabbricati SPA è azienda leader che opera nel settore della progettazione, realizzazione ed installazione di prefabbricati metallici da oltre 20 anni, sia sul mercato nazionale che su quello internazionale, vantando collaborazioni con qualificati partner internazionali e con numerose referenze di assoluto prestigio.
Garage Prefabbricati. La nostra gamma di prodotti include dei moduli prefabbricati progettati e realizzati per essere utilizzati come garage per automobili o per ricovero attrezzi. Il design, le caratteristiche tecniche ed il prezzo molto competitivo li rendono una soluzione ottimale per soddisfare tutte le necessità di ricovero mezzi ed attrezzature, anche in zone residenziali. Pagine Prefabbricati SPA a Reschigliano di Campodarsego, Padova, telefono 049 55 64 355. Per le interviste si ringrazia Jolly Box SRL. Ai nostri microfoni Giancarlo Gentilin, presidente della Curtarolese 97. Un 2012 cominciato coi botti, 2 vittorie per 3-1. Sì, 2 vittorie, soprattutto quella di oggi una grande vittoria perché ci porta bene vicino ai primi posti in classifica. Penso che oggi sia stata una bella partita, una vittoria meritata sicuramente. Voglio fare i complimenti ai miei ragazzi, voglio fare i complimenti anche a Simone De Poli perché oggi l'ho visto rientrare in campo con tanta voglia di giocare, ma bravi tutti, bravi tutti. Ecco, hai menzionato De Poli, era un giovane juniores che ha sostituito Tombolato. Sì, De Poli infatti oggi ha giocato perché avevamo il capitano Tombolato che aveva la febbre, ma non vuol dire che Tombolato avesse preso il posto di De Poli o al contrario, insomma avrebbe giocato lo stesso, penso, De Poli. Ecco, a questo punto è maturato il sorpasso. Quale obiettivo nella stagione, Presidente? Beh, obiettivi io di solito quando li dico li sbaglio tutti, è meglio che non li dica neanche. Spero di arrivare più su possibile e dopo alla fine facciamo i conti. Prima di parlare col mister, un messaggio ai tifosi. Ma qua ci sarebbe da dire perché siamo poco seguiti, questo ci dispiace perché noi ce la mettiamo tutta, stiamo facendo bene, stiamo facendo giocare i nostri giovani, quelli del paese nostro, purtroppo non abbiamo seguito e questo ci dispiace veramente. Speriamo che i risultati portano anche il pubblico. Sì, speriamo che adesso la gente vede i risultati nostri, sente parlare bene di noi, dei nostri ragazzi, dei nostri giovani e ci segua. È quello che vorremmo vedere alla domenica, soprattutto quando giochiamo in casa, vedere la tribuna con un po' di gente, insomma più affollata, che finora non abbiamo visto poca gente. Franco Baggio, mister dell'Olimpia. Allora, un 2012 che non è partito bene decisamente. No, assolutamente no, perché abbiamo perso la prima e perso la seconda ripresa qua oggi. Però mentre domenica scorsa possiamo recriminare qualcosa, oggi no, bisogna dar merito al Curtarolese, che è un'ottima squadra, sta giocando adesso forse il miglior calcio. Diciamo che i 2 gol a freddo nei primi 10 minuti hanno cambiato molto la partita. Sì, ci hanno condizionato molto anche per una squadra giovane che subisse queste cose. Comunque andiamo avanti, ecco, noi l'obiettivo è quello di salvarci in fretta. Abbiamo visto molto mobile Aruna anche oggi. Sì, beh, Aruna non è che si scopre oggi, è sempre pericoloso. Abbiamo partito un po' dietro, prendere 2 gol così all'inizio, ma dopo 30 secondi pesano. Ecco, adesso vedremo di recuperare qualche giocatore e dopo vediamo. In effetti abbiamo visto pochi giocatori in panchina. Sì, infatti ne ho 3 squalificati, 4 sono a casa, Boateng è ancora in Ghana. Sì, ma noi abbiamo obiettivi molto ridotti. L'importante è fare altri 7-8 punti e dopo siamo a posto, siamo contenti. Il mister della Curtarolese Andrea Ton. Allora, commentiamo con lui la partita di oggi. Diciamo che i 2 gol fatti all'inizio partita hanno indirizzato un attimo la partita in un binario ben preciso. Poi abbiamo preso quel gol su un episodio, su una disattenzione nostra, ma alla fine penso che il risultato sia giusto un attimo. Non credo che l'Olimpia sia questa squadra qui perché credo che i punti che ha fatto oggi effettivamente non li ha dimostrati perché magari gli mancava gente, perché aveva qualche problema. Però questa è una bella vittoria per il morale, per la classifica e soprattutto che premia un attimo il lavoro dei ragazzi che stanno lavorando veramente bene.
Abbiamo visto a tratti un buon fraseggio soprattutto a centrocampo e avete puntato sui giovani. Sì, è la politica della società, quella di valorizzare i giovani provenienti dal settore giovanile. Oggi penso che tra in campo e in panchina ce ne fossero una decina. Comunque l'età media della squadra è abbastanza giovane e su richiesta mia, su scelta della società. Il modo di gioco è quello sul quale stiamo lavorando dall'inizio anno. I ragazzi si applicano, cercano di metterlo in pratica durante le partite, con il rischio anche di fare degli errori, però abbiamo questo principio e lo portiamo avanti fino alla fine. Se dovessi dare una lode a qualcuno della tua squadra, chi citeresti? Gliela do a tutti quanti perché come c'erano delle assenze per loro, ci sono delle assenze importanti anche per noi. Oggi mancava il capitano della squadra che è a letto con la febbre e guardi, tutti quanti, citiamo tutti quanti perché questa è stata una vittoria voluta, venivamo da partite giocate forse meglio di queste che però gli episodi ci condannavano, nel senso facevamo una fatica enorme a trovare la via del gol. Oggi invece alle prime 2 occasioni che abbiamo avuto abbiamo fatto gol, per cui le partite vanno bene o male anche in base agli episodi, come se sono positivi o negativi. Oggi sono stati positivi ma ce lo siamo anche meritato. La ditta Jolly Box SRL, presente da quasi 10 anni sul mercato, è specializzata nel noleggio di strutture prefabbricate per diversi utilizzi, quali uffici, mense, bar, biglietterie, box, servizi igienici e spogliatoi. I moduli prefabbricati Jolly Box offrono il più ampio ventaglio di applicazioni presenti oggi nel mercato del noleggio e si caratterizzano per modularità, flessibilità ed economicità. Jolly Box fornisce soluzioni per i diversi settori di mercato, dal civile all'industriale, dal privato al pubblico, e mette a disposizione dei suoi clienti un servizio e un'assistenza completa. Studio della soluzione ideale alla preventivazione. Consegna, l'installazione e ritiro, pulizia, supporto tecnico, sicurezza, la copertura assicurativa. Jolly Box è a Reschigliano di Campodarsego, Padova, telefono 049 920 1683.